Le figure di Gesù bambino tra le mani dei più piccini in attesa della benedizione. Mamme e nonne con le candele sfidano il vento dicembrino e il canto di Tu scendi dalle stelle si espande per le strade. Una cerimonia semplice fatta in piazza tra concittadini e con l'instancabile Don Ciccio Acquafredda che continua con la preghiera a tenere unita all'ombra della maestosa cattedrale una intera comunità. E dopo aver fatto nascere simbolicamente il bambinello, il percorso, grazie all'impegno della Proloco, dell'Associazione Cenacolo dei Poeti, Fare Verdi adotta una pianta e dal comitato di quartiere Urbiscor si è spostato all'interno del borgo antico tra via Planelli, via Termite, via San Luca e l'arco di via Sant'Andrea, dove i residenti anche quest'anno hanno preparato addobbi e presepi. Per un momento quelle strade anguste, impercorribili, sempre troppo osteggiate dal malaffare, sono tornate a vivere di nuova luce, nuova musica, nuova vita, con la speranza di una perenne rinascita come quella del bambinello che deve abitare tra noi.